sarebbe inutile, davvero inutile, ribadire quanto detto il giorno dopo di Inter River, quando decisamente in troppi, esaltati dal passaggio del girone, pensavano, tutto sommato ci siamo ripresi, adesso tutto alle spalle, via, andiamo dritti, avanti, forti più che mai. Per carità è anche giusto, è anche giusto che il tifoso sia sempre positivo, entusiasta e, e speranzoso. È verissimo, cioè l'anomalo so io, so io che quando vinci con River stai più a sottolineare il fatto che a loro mancava l'intero centrocampo e l'attaccante principale lì davanti infortunato. Il problema so io e me lo riconosco. Però adesso non cadiamo dal pero dopo questa eliminazione col Fluminense. E qualcuno dirà: no, ma alla fine non la meritavamo. Il caldo, ma sai, il palo di Lautaro, la traversa di Marco. Qualcuno dirà questo. No, no, perché poi se le partite le guardiamo, non ragioniamo soltanto e unicamente con la maglia addosso, eh. Non ragioniamo solo in questo senso. La prima cosa che voglio dire è quando tutti parlano d'attacco, di gioco, giustamente di saltare l'uomo e quindi della mancanza di alcune caratteristiche. Innanzitutto dico io, ritroviamo un minimo di equilibrio. Ritroviamo un minimo di equilibrio perché nessuno, io incluso, parla della fase difensiva dell'Inter. Iniziamo a parlare, partiamo dalle basi prima di arrivare, perché adesso è così, ragazzi, dobbiamo ripartire dalle basi adesso, eh. Dobbiamo ripartire dalle basi, non è possibile che ogni 2x3 che il Fluminense t'attacca, io ogni volta c'ho il magone, perché ogni volta che ti arrivavano creavano un'occasione da gol. Poi è vero che la potevi pareggiare, che forse a un certo punto meritavi anche di pareggiarla. E il Fluminense più volte durante la partita ha, ha- è andata vicino al 2-0. Più volte. Basta guardarla la partita, eh. È una squadra che sul primo gol vedi 4 errori macroscopici nella stessa azione, 4 errori macroscopici di 4 giocatori diversi. Quando vedi queste robe, è inutile che poi stiamo lì a parlare di fortuna, di sfortuna, di caldo, di stanchezza, di allenatori, di giocatori e di tutto quello che vi passa per la testa. Ripartiamo dalle basi. Troppi discorsi elaborati. Troppi. Ripartiamo da quello. Vedi il primo gol subito, è una roba che ti fa ribrezzo, eh. Il primo gol subito è una roba che fa ribrezzo. E anche il secondo lo prendi da rimessa laterale. Ma non è che sono stati quei 2 gol e basta. Ne potevi prendere altri, eh. Ne potevi prendere molti altri. Quindi ripartiamo dalle basi e poi andiamo a tutto il resto. E per tutto il resto ho un'altra cosa da dire. Prima, come al solito, se volete, vi invito a lasciare like per il classico amico algoritmo, amico un cavolo, proprio un cavolo l'algoritmo. Se volete iscrivetevi per seguire i prossimi contenuti. Vi ringrazio. A proposito dei prossimi contenuti, dagli ottavi avevo deciso di riportare le live reaction. Portano una fortuna le live reaction. Mamma mia che fortuna, mamma mia. Quindi se volete scampanellate per vederla domani. L'altra cosa che mi preme dire è che appunto appurato, ed era appurato, lo ribadisco, appurato, che la squadra fosse praticamente, parlo della squadra, il blocco dei veterani, quelli che per tutta la stagione hanno tirato la carretta, si vedeva, era palese che i ragazzi fossero veramente a pezzi, era palese. Quindi dico, dopo i primi 45 minuti, ma cosa aspetti, Kivu?
Non è che qua voglia attaccare Kivu, no, Kivu avrà tanto, dovrà, queste partite bisogna darle a Kivu, bisogna darle affinché le immagazzini per migliorare. Ma Kivu dovrà avere coraggio, dovrà avere tanto coraggio e come dice lui che bisogna ingoiare quella roba là, lui ne dovrà ingoiare tanto. Perché essere l'allenatore dell'Inter non sarà facile per nulla, specialmente quest'anno, dopo l'eredità di Inzaghi, per nulla sarà facile. Sarà quella che ne ingoierà più di tutti. E per farcela dovrà avere coraggio. Coraggio che per esempio stasera non ha mostrato. Perché ancora una volta si affida al blocco, scarico, vuoto dei titolarissimi e dopo praticamente 45 minuti andavano cambiati 10 undicesimi della squadra. 10 undicesimi andavano cambiati della squadra e lui non fa nemmeno un cambio all'intervallo. Fortunatamente dopo 5 minuti lo capisce e cambia e butta gente fresca. E non è un caso che la miglior parte in questa partita, dove per me per gran parte della gara il Fluminense ha fatto quello che doveva fare nella partita, poi ci sono stati quei 15-20 minuti in cui l'Inter è arrivata, è diventata pericolosa. E l'ho fatto soprattutto secondo me con gli innesti della panchina, con la gente fresca di cui parlavo prima. Anche Enrique, per esempio, che per me è stato disastroso in questo mondiale per club, però quando poi lo butti a sinistra, qualcosina, no? Ti rientra, te la butta dentro, sbaglia il passaggio, ma lo fai sbagliare! Lo fai sbagliare! Deve essere una palestra questo mondiale per lui. Così come per i Sucic, che sbaglio sempre a pronunciare, i Sucic, che non l'ho visto titolare una volta in questo mondiale per club. E non va bene. E non va bene. Soprattutto per un Aslani che è qualcosa di aberrante. Non va bene. Non sono lo stesso ruolo, però andava trovata una soluzione. Vedere ancora una volta Thuram in una condizione ma di un imbarazzo. Non gli fai bene neanche a Thuram. Non gli fai bene neanche a Thuram fargli giocare queste partite in questa condizione. Non ha nessun senso logico. Zero. Perciò vi dico, lo stesso Kivu che faccia tesoro, che faccia esperienza già da questa esperienza, da questo torneo, che faccia esperienza, perché ne avrà bisogno, ne avrà tanto bisogno. Poi capisco che non è facile, perché se tu non metti i titolarissimi e poi esci, ti diranno, ma perché? Lo so, però qua sta la grande differenza. Chi è poi l'allenatore dell'Inter, chi deve prendere alcune decisioni e chi deve conviverci con quelle decisioni. È qua che si fa la differenza. Io non sono neanche particolarmente arrabbiato per l'eliminazione, perché ripeto, me l'aspettavo. Forse non stasera, onestamente, più col City, ma vi dico, viste le condizioni, l'Inter avrebbe forse di qualcosa di forte, qualcosa che qualcuno mi dirà, Manesco, tu sei... Io vi dico che becchi il City adesso, forse rischi l'ennesima figuraccia, e una figuraccia che forse non avrebbe fatto bene, non avrebbe aiutato ulteriormente l'Inter. Quindi, se vogliamo, quasi hai superato il girone, esci con la prima vera squadra un po' organizzata, brasiliana sì, ma organizzata, quindi la prima squadra credibile, perché il River Plate, io ve l'avevo detto, il River Plate non è che non era credibile, ma il River Plate aveva praticamente il centrocampo titolare in blocco, i tre per squalifica, più l'attaccante perno centrale importante fuori per infortunio, quindi arrivava una squadra martellata dalle squalifiche, è una squadra che poi doveva anche vincere, e quando una squadra deve anche vincere, l'Inter riesce a sfruttare gli spazi. Quando becchi l'avversario che ti sta dietro a corto, l'Inter fa fatica. L'Inter fa fatica anche se dietro ci gioca uno di 40 anni che sembrava il Baresi Prime. Thiago Silva stasera sembrava il Baresi Prime, no? Davvero, superabile. Fa riflettere, stiamo parlando di un quarantenne. Il 45enne sembrava che ce l'avessimo noi in porta. Quindi alcune cose che mi fanno di forse alla fine esci così, può andare bene lo stesso, ecco, vi dico. Vabbè signori,
Magari ne parliamo domani anche con maggiore calma, vediamo un po', commenti, facciamo. Per adesso è tutto. Mamma, fa un caldo bestia, tra l'altro. Quindi il caldo, vabbè, il caldo. Un grande abbraccio, Taneschi.